L'opera è passione. Ogni sera puoi vivere la magia di musica, delle immagini e delle parole. Una stagione di 17 titoli, tra quelli più amati da sempre come Tosca, Carmen, La Bohème e Nabucco, a quelli che sono sicuro vi piacerà scoprire con noi come Il Matrimonio Segreto, La Violanta e La Dannazione de Faust. Passa un anno con noi. Sarà un anno bellissimo.